You have failed me for the last time. Eh, siamo gente strana, noi italiani, innamorati delle contraddizioni. Viviamo nel paese più bello del mondo e facciamo finta di non saperlo. E adesso che il paese è vuoto e lo possiamo ammirare solo dalla finestra, in tutto quel silenzio ci appare ancora più incredibile e la sua bellezza ci manca. Ma una cosa ci deve rassicurare. Quando tutto questo sarà passato, noi torneremo a riempire quelle piazze e i monumenti che il mondo ci invidia. Torneranno a fare da sfondo ai nostri baci. Ci riprenderemo tutta quella bellezza, perché là, fuori dalle nostre finestre, c'è sempre il paese più bello del mondo.